tre solleviamo le pareti. Uno, due, tre, via! Bautastico! Aspettate che Truffle se veda la stalla! Sarà così contenta! La stalla ha bisogno di una trasformazione alla Mix! Di che colore dovrei dipingerla? Facciamolo scegliere a Truffles! Buona idea, Wheeler! Che colore preferisci, Truffles? Rosa, come la tua pelle! Anche a me piace tanto! Puntare, mirare, spruzzare! Truffles ha detto che le piace! La stalla è pronta! Ehi là! Ho appena invitato tutta la città alla nostra festa rosa! Oh, wow! Non sapevo che la faceste rosa! Ma certo! Può essere di tutti i colori! Stalle di tutti i colori! Buono a sapersi! Oh, scommetto che Truffles la adorerà! Puoi entrare adesso, per favore! Sono emozionata! Ferma! Non ancora! Io devo assicurarmi che sia pulita per la mia nuova amica! Wheeler, aspira! Ho un debole per la pulizia! Bene, è tutto a posto! Entra pure, Truffles! Oh, non mi sembra un grugnito di gioia. Non va bene, non va affatto bene. Truffles, che c'è? È ancora sporca, non è perfetta, manca qualcosa. Coraggio, controlliamo. Non so quale sia il problema. Forse Truffles può mostrarci cosa non va. Truffles! Truffles, aggrappati! Perché non lo afferra? Oh, avete trovato Truffles! Alla fattoria sono già arrivati tutti! L'abbiamo trovata, sì! Ma è bloccata nel fango! Non riusciamo ad aiutarla! Non sembra proprio una richiesta di aiuto! Quello è un grugnito felice! Eccoci qua, tutte infangate! Fa caldo qui! Scommetto che questo fango ti fa bene alla pelle, non è vero? Stai cercando di rinfrescarti? Ecco che cosa sta facendo! Signorina Zoe, lei ha imparato una cosa sui maiali. E anche noi! Si rotolano nel fango per rinfrescarsi! Sì, è proprio così! Forse sto diventando una brava allevatrice! I maiali usano il fango per rinfrescarsi. Buono a sapersi! Peccato che non ci sia il fango nella stalla per Truffles! Oh! Ecco perché a Truffles non piace la stalla! A me piace il pulito! Ma a lei piace il fango! Ho del fango sul pelo! Saltatore! Ecco la terra! Ripeto, ecco la terra! Mix, ora tocca a te! E a me tocca dare alla stalla una trasformazione alla Mix! Puntare, mirare, spruzzare! Ottimo lavoro! Peter Cop! Vi presento la mia amica Truffles! Sì! La tua vasca di fango è pronta all'uso! Allora, Truffles, che cosa ne pensi? Oh no! Non le piace la vasca! No! Non credo proprio che le piaccia. Credo che la adori alla follia! Evviva! Siamo una famiglia, una grande famiglia!
mancato poco. State tutti bene? Siamo bene! Eccovi qui! Quante pietre avete trovato? Tutte quante! È davvero fantastico! Bravissimi, cuccioli miei! Non vedo l'ora di... di vederle! Non va bene! Non va affatto bene! Io scommetto che si sono danneggiate quando ho frenato! Ma noi dobbiamo raccogliere gli indizi prima del tramonto del sole! Ormai manca poco tempo! Forse non troveremo il tesoro. Abbiate pazienza, cuccioli. Esiste sempre... Com'è che dici tu, Rubble? Esiste sempre una soluzione. Ci puoi scommettere. Serve solo una trasformazione alla Mix. Anzi, serve una trasformazione di famiglia. Mentre voi rimettete insieme i pezzi, io preparo il mio cemento a presa rapida. Poi li incolleremo. Io vado sulla gru a torre, così vedrò tutti i pezzi dall'alto. Ottima idea, ti aiuto io. Andiamo. Allora, si inizia con l'acqua, un po' di cemento, un po' di ghiaia. E ora è il momento di mescolare. Bene, ora mettiamo insieme tutte le pietre triangolari. Spostate quel pezzo laggiù. Bene! Ora avvicinate quel pezzo piccolo! Muovete il pezzo grande di là! No, fermi! Dall'altra parte! Anzi, da quella parte! Sì, perfetto! Avete quasi finito! Ora spostate indietro quel pezzo! Sì, proprio così! Ora muovete l'ultimo pezzo! Bene! Bim bum bam, ecco fatto! Vi raggiungo di sotto! Ho riempito lo spruzzatore! Puntare, mirare, spruzzare il cemento! Bravissimi, cuccioli miei! Bene, ma c'è ancora un'altra parte della leggenda! Dovete prendere le quattro pietre e collegarle tutte insieme! Ci penso io! Beh, ci pensa il mio artiglio! Continua così! Sì, fuori una! La spingo io! Mater aiuta! Non sto nella pelle! Continua, Trevor! Wow! Bene, famiglia! Bim bum bam, ecco fatto! Dov'è tesoro dell'arcobaleno? Indica il tesoro dell'arcobaleno! Vedo dove va la luce! Una X segna il punto! Laggiù! Grazie, zia Crane! Andiamo! Ormai non manca molto al tramonto! Proseguiamo! Ci siamo quasi! Ecco la X! Ripeto, ecco la X! Tutti al lavoro! Serve la nostra specialità! Scavare! È il forziere del tesoro! Wow! Forte! Nonno, vuoi avere tu questo onore? Oh, grazie, Rubble! Attrezzi d'oro! E ce ne sono per tutti! Proprio così! Yuhu! Bene, al mio tre, alziamo tutti gli attrezzi verso il cielo. Uno, due, tre! Un arcobaleno! Che bello! Tesoro di arcobaleno, che bello! Famiglia, l'abbiamo trovato insieme! Pensavo di avere io problemi con i dolci.
spazzo e pulisco, pulisco e spazzo. Era una palla di gelato gigante e volante? Nah. Mi è venuta un'idea. Userò il bulldozer per mandare di nuovo il gelato in aria. Buona idea. E io la prenderò con il camion. Adesso sono pronto! Gelato volante! Io sono in posizione! Ce l'hai fatta! È stato davvero emozionante! Fategli spazio! Sto per saltare di gioia! Wheeler, è stata una presa fenomenale! Grazie mille, Charger. Adesso mettiamo la palla di gelato sopra il suo cono. Più piano, più piano. Non lasciarla andare finché non l'avrò saldata. Saldatore! Devo fare in fretta prima che torni il vento. La pallina di gelato è a posto! Stavolta davvero. Ora non importa più se... C'è vento! Coraggio, cuccioli! Ora finiamo questa gelateria! Ciao! Ah! Wow! Eccola là! Con quel cono gelato gigante, la gelateria si vede dal parco! Salve, Caffè Carl! Cosa ne pensa? Io credo di amarla! Così potrò servire il gelato a tutta la città con tanti assistenti! Oh, ho dimenticato gli assistenti! Chi mi aiuterà a servire il gelato? Noi! Ecco il gelato! Chi vuole un gelato? Ecco un buon Carl Caramel rosa! C'è tanto gelato! Per tutti quanti! Sembra il rumore di un lavaggio. Non si preoccupi, sindaco. La sua moto sarà come nuova tra... 3, 2, 1! Ma il lavaggio non ha funzionato? Che cosa è successo? Non ne ho proprio idea. C'era tanto sapone e bolle. Veramente tantissime bolle. Mi spiace, la pulizia è la mia specialità. Ma non oggi. Mi dispiace di averla delusa, sindaco. Oh, credimi, tu hai fatto del tuo meglio, Wheeler. Forse non è destino che io vinca questa gara. Guardi! Guardate un po' qui! Il serbatoio è stato riempito di fango e di cemento! Fango? Cemento? Ma che cosa buffa! Un secchio di fango! E un sacco di cemento! Speedmeister? Forse voleva soltanto assicurarsi che non potesse partecipare alla gara. Ma così non è giusto! Non lo è affatto, Charger! Adesso ho un motivo in più per battere Speedmeister alla gara! Sono sicuro che ci riuscirà, sindaco! Esiste sempre una soluzione! Eccolo qua! Si va in alto! Ben fatto! Andiamo! Ottimo! Lo collego! Ecco il nuovo serbatoio! Pesa molto! Vi presento il super autolavaggio! Sindaco Gretway ci può portare la sua moto! Ripulire tutto è un vero sogno! Che bello, che bello, che bello! È spettacolare! Sto per saltare di gioia! Sindaco Gretoy, adesso può gareggiare! Certo che posso! Wow! La mia moto non è mai stata così pulita prima d'ora! Grazie mille, cuccioli! Farò vedere a Speedmeister che non bastano questi trucchetti per impedirmi di vincere questa gara!
capito il sindaco. Pensavo che volesse gareggiare. O forse no, iniziamo. Dai, partiamo. Va bene, quindi saremo costretti a cominciare senza di lei. Ai vostri posti, pranati! Ecco una vera entrata d'effetto! Dove è sbucata? Fermatela! Devo vincere io, no! Pozzanghera! Un'altra occasione per infangare la moto del sindaco! Tante care case! Oh, poverina, non riesce a passare di lato! Non devo passare di lato! Io posso passarci sopra! Il sindaco ha vinto la gara! Sarà per l'anno prossimo, Speedmeister. Oh, e si è dimenticato questo, l'autolavaggio. Il mio sacco di cemento! Mi chiedevo dove fosse andato a finire. Voglio dire, quello non è il mio sacco, quindi non mi chiedevo dove fosse andato a finire. Va bene, quello è il mio sacco. Io ci tenevo tanto a vincere questa gara. Credo che debba delle scuse al sindaco Gretway. Miei scusi per quella cosa che è successa con il fango. Accetto molto volentieri le scuse. Lei ha vinto la gara, è arrivata al primo posto. Ecco qui il trofeo di frutta. Grazie davvero, ma non avrei potuto vincere senza Rubble e la sua squadra. È stato un vero piacere e adesso dobbiamo celebrare! Trofano elettrico! Oh no, è il tramonto e noi non abbiamo ancora finito! Non va bene, non va affatto bene! Non vedo cosa sto trapanando! Ci serve più di qualche torcia per costruire al buio! Oh, Rubble come un razzo molto illuminato! Sì, Rubble! La tua è un'idea geniale, Rubble! Portate qui tutti i veicoli e poi accendete i fari! Abbiamo la luce! Ripeto, abbiamo la luce! Significa che possiamo continuare a costruire! Bravissimi, cuccioli miei! Scommetto che Crunchy adorerà la nuova casa. Lo spero anch'io. Portiamola al fiume e ripristiniamo la corrente. Ehi, Crunchy, arriviamo. E che tu possa gioire, speriamo. Attento, Wheeler, guida molto piano. Non roviniamo la casa. Siamo arrivati. Sei pronto per la tua casa, Crunchy? Afferra! Solleva! Sposta! Allora, Crunchy, che te ne pare? Ehi, gli piace! Gli piace! Sono veramente felicissimo! Oh oh! Fate spazio a Charger! E anche a Crunchy! Sto per saltare di gioia!
Che cosa fa Crunchy? Crunchy ci sta restituendo i pali, evviva! Forza squadra, è ora di rimettere i pali al proprio posto. Rubble, chiederò alla zia Crane di aiutarci con i fili, così avremo di nuovo tutti la corrente. Grazie Crunchy. Spruzzatore! Il palo è saldo e al sicuro! Allora, per sicurezza, state tutti indietro! Ricollego la corrente! Accendete! Urrà! Stasera film! Grazie, cuccioli! Cuccioli, ho la corrente, ora posso fare il frullato favoloso. Questa sì che è un'idea 5 stelle. Grazie Cuccioli, bravissimi. È ritornata la luce. Sai cos'altro è tornato? La nostra festa danzante. Coraggio, tutti in pista? Sì! Sì! Poverino! Tenga duro, signor Speedmeister! Nastro segnaletico! Tutti indietro, per favore! Non è sicuro qui sotto! Non è sicuro lì sotto? E qui sopra, invece, voglio scendere! Mi è già venuta un'idea! Usi le scale! Ah, giusto, le scale! Ho costruito così in fretta che forse ho dimenticato di metterle! Salvatemi! Rubble, se non ci sono le scale, come farà a scendere da lì? Esiste sempre una soluzione, Wheeler! Costruiremo uno scivolo! Costruiamo tutti insieme! Siamo quasi arrivati! Spero che i lavori stiano andando bene! Scivolo, io lo reggerò con il mio bulldozer. Ecco che arriva Charger! Rubble come un razzo! Tutti insieme, Charger! Coraggio, Speedmeister! Adesso scivoli giù! E non dimentichi di dire Wii! È la parte più divertente! A me non diverte! Sarò ancora io l'eroe di Builder Co-op! Non importa, arrivo! Ciao! Terraferma! Mi sei mancata! Signor Speedmeister, come ha fatto a costruire il negozio di bici? Beh, credo proprio di saperlo io. Ha preso il nostro materiale. Giusto, è vero. Adesso mi rendo conto di aver fatto una cosa sbagliata e mi dispiace tanto, ma ho usato tutto il vostro materiale. Adesso capisco perché l'edificio ondeggia. Speedmeister non ha usato il cemento per le fondamenta. Oh, che emozione vedere il mio negozio di bici che sta per crollare. Oh no! Che cosa posso dire? Colpa mia, tante care cose. Io vado! Coraggio, squadra! Mettiamo in sicurezza il negozio di bici. Puntare, mirare, spruzzare! Brava, Mix! Ora possiamo costruire il negozio!
Tieni avanti. Bene, stop. Saltatore! E fatto! Questo negozio è sicuro e pronto a vendere le bici. Wow! È davvero bellissimo! Un momento, ma dove sono le bici? Dovevano essere già qui? Il camion di Camilla! Sì! Wow! Anche per me è un piacere vedervi. Qualcuno ha ordinato un camion pieno di bici da grandi? Sì! Che belle! Ora ho tante bici per tutti i bambini! Ehi, squadra, che bello! È il momento disco di Insolare! Le bici hanno il negozio! Bravo, è la sua squadra! Ed è fantastica! Ogni cosa che facciamo! Lily, la festa delle bici ti sta aspettando! Vai, Lily, vai! Vai, Lily, vai! Che bello, guardate! Adesso vado in bici tutta da sola! Ma che splendore! Adoro questa panca a pedali! Sì, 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 sì.